Ti sei mai chiesto come un grande comico faccia sempre ridere? Può essere sicuramente per il suo talento, ma esistono delle formule comiche, delle regole che ci permettono di far ridere in maniera certa. Sei pronto? Allora tuffati nel mio mondo. Ciao, io sono Dandy Dan e faccio il comico visuale. Insieme a Diva G siamo un duo comico e in questo canale, se sei appena arrivato, sappi che parliamo di comicità, della sua storia e delle sue tecniche e i suoi segreti. Per questo ti consiglio di iscriverti e di azionare la campanella. Siamo inoltre gli organizzatori del Think Comedy Festival. Sì, il famoso festival della comicità muta. Non lo conosci? Beh, allora poi ti aspettiamo qui. Esistono dei segreti comici. Sei stupito, vero? Beh, lo sono stato anch'io quando mi si è svelato questo mondo davanti. Ricordo ancora quella volta. Io e Graziana eravamo andati a casa di Django Edwards. È un grandissimo comico americano, una delle vere leggende viventi, e siamo stati da lui perché volevamo alzare il nostro livello. Siamo partiti per Barcellona con l'idea di dare una svolta alla nostra carriera, che aveva avuto uno stallo al circo. Certo, non potevamo lamentarci, in fondo giravamo i più bei circhi internazionali e visitavamo un sacco di paesi interessanti. Ma ci mancava qualcosa. Abbiamo bussato alla sua porta e gli abbiamo chiesto di aiutarci. Avremmo investito tranquillamente tutti i nostri risparmi da artisti se ci avesse aiutato. E così è stato. Ok, ci disse. Ready? La cosa che mi ha sorpreso di più è stato quando ha svelato le 30 formule comiche. Le 30 formule comiche? Cioè, hai capito bene. Ci sono delle vere e proprie formule comiche per far ridere. Sono qui e sono dentro tutti noi, ma non ne facciamo uso. E se le usiamo siamo inconsapevoli di farlo. Guardiamo solo al risultato, la risata continua delle persone davanti a noi, la risata che ti riempie l'animo e tu continui ad accenderla se riesci a stare nel mood. Fanno così ridere che quando il momento è passato lo fissiamo in testa e ce lo teniamo in serbo per riusarlo quando possiamo far divertire gli altri. Non ti è mai capitato? Anche tu hai una battuta che fai spesso e che tieni per rompere il ghiaccio o fare colpo. Noi avevamo prima di allora usato sketch e gag che nel tempo avevano funzionato e continuando a ripeterle spettacolo dopo spettacolo le avevamo affinate, ma non ci eravamo accorti che usavamo delle tecniche comiche, delle formule comiche magiche che meccanicamente scaturivano sempre la risata. Era matematica. La risata era matematica. Hai sottolineato la parola matematica, vero? La risata è un'operazione matematica, non ci credi? Gli esempi sono molteplici, ma la matematica è di base nella comicità. La comicità non agisce, si è agiti da essa. In effetti, io parlo della comicità vera, quella pura, dove non è importante che la riempi piena di parole, ma è il tuo atteggiamento che fa ridere, quella dove tu entri sul palco e la gente ride. Non è perché hai solo un oggetto curioso o buffo, ma perché sei tu il comico e usando le formule comiche, qualsiasi cosa tu faccia, anche bere un goccio d'acqua, diventa esilarante. This is good stuff. What is this stuff? Just seltzer. Yeah? L'attore comico, o il comico è più corretto dire, non è mai bravo o non bravo, ma fa ridere o non fa ridere, dimostrando in modo chiaro i propri limiti e i propri difetti, in maniera tale che i propri difetti siano governati e veicolati attraverso un linguaggio preciso. Questo succede solo quando il comico ha imparato ad agire all'interno della propria comicità, senza prevaricarla con il proprio ego, ma fa ridere la incredibile e esilarante maniera di nascondere o far finta di nascondere la propria inadeguatezza. È nell'inadeguato che il comico diventa di spessore. Un esempio lampante di inadeguatezza è Andy Kaufman.
Usava le parole e le battute, certo, ma cosa lo faceva diventare diverso dagli altri? Cosa lo spingeva ad avere successo? Cioè, se un altro comico usava le sue stesse battute, il suo stesso canovaccio, lui comunque avrebbe fatto ridere ancora di più. Cosa c'era di diverso l'uno dall'altro? È il suo spessore comico. Now, I would like to imitate Nemmeno uno come lui, uno come Jim Carrey che lo ha imitato, non ha fatto ridere quanto lui. Altri tempi? Non penso. Stiamo parlando di due mostri sacri. Già viste le gag? Quanti di noi le aveva viste prima? Certo alcuni, ma se tu guardi i filmati originali, Andy è un gigante. La differenza sta solo nell'inadeguatezza. Kaufman non contiene la propria comicità. Guardalo, non fa comicità, né contenuto. Ha la comicità al centro di lui, non parte da lui, ma è lui stesso al centro della propria comicità. Cosa voglio dire? Che il pubblico non vede l'attore, non vede chi la interpreta, ma vede la sua comicità. È come quando guardi un film con Al Pacino, è presente? Ecco, i primi 15 secondi vedi il grande attore, poi per il resto del film vedi il personaggio del film. Uguale. Ti sei mai chiesto perché tanti comici di Zelig o di altre trasmissioni dopo un po' spariscono? Perché dopo un po' stancano? Può essere. Perché ne trovano di meglio? Può essere. Ma la verità è che hanno solo talento. Mica poco, dirai. Per essere un comico, un vero comico, bisogna sicuramente avere talento, ma se non vuoi passare di moda o essere messo in soffitta, devi saperti adeguare. Il tuo talento non basta più, perché se la tua creatività viene a mancare, come a tutti gli umani, allora non sai più dove sbattere la testa e tutte le tue idee sono un buco nero. C'è sempre una soluzione davanti a un problema, ma se tu conosci le 30 tecniche e formule comiche, la tua creatività non smetterà mai. E il segreto dei grandissimi comici è quello: hanno saputo inserire nel loro grandissimo talento la matematica della comicità, studiando e conoscendo come l'uomo ride e con quale meccanismo ride. È nello studio la differenza. Ti giuro che se conosci le regole comiche, anche un piccolo comico saprà sempre far ridere e prima o poi avrà la sua occasione. E chi lo fermerà più? Ciao, a presto. Se ti interessano le 30 regole comiche o le formule comiche, sappi che nel nostro sito c'è la possibilità di informarsi.